Riflesso Seduta sul bordo del molo, con i piedi nudi nell'acqua fredda del mare, con gli occhi fissi nell'orizzonte lontano, col cuore stretto in una morsa di dolore, ho sentito di non voler più tornare. Del nostro amore non è che è rimasto il riflesso sbiadito di un sole al tramonto che affoga in un mare appena increspato. Grazie. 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 Grazie.